Buongiorno a tutti, oggi la nostra presentazione sarà sul tema Il distacco per essere libero, un cammino con Santa Teresa di Gesù. Ma che cosa è il distacco per Santa Teresa e il suo fondamento? Secondo Santa Teresa il distacco è abbandono totale alla volontà di Dio, liberando il cuore da attaccamenti. Sono diverse forme del distacco e una delle forme del distacco è la povertà. Però Santa Teresa parla della povertà vera. E che cosa è questa povertà vera? La povertà vera è non solo esteriore ma anche interiore. Distacco dal materiale e dalla sicurezza umana. Santa Teresa dice: facci vedere povero ed essere soltanto nell'esterno, non è nello spirito, sarebbe un ingannare il mondo. Più si rinuncia, più si riceve da Dio. Questo è il paradosso teresiano. La povertà è un bene che racchiude in sé ogni bene, conferisce un dominio universale e ci rende padroni di tutti i beni della terra, perché c'è lì che fa disprezzare. Chi disprezza ricchezza e onore mondani diventa padrone di tutti i beni, perché non è schiavo. Quindi anche disprezzare l'onore è un distacco, che è anche un aspetto molto interessante da Santa Teresa. Il distacco implica disprezzare il creato, ma secondo Santa Teresa no, questo non è vero, perché la prima cosa è amare il Dio prima di tutto, ma anche non odiare il creato, perché il creato è stato creato da Dio. Usare il mondo come mezzo per amare Dio senza esserne schiavi. Santa Teresa scrive: non è il creato che è il problema, ma il nostro attaccamento. Santa Teresa anche parla dell'attaccamento eccessivo. E qual è il pericolo dell'attaccamento eccessivo? Quando un'anima si attacca a qualcuno più che a Dio, perde la libertà. Invece Santa Teresa parla dell'amore perfetto, un amore ardente, disinteressato e totale, rivolto al bene spirituale dell'altro. Fa pregare, piangere, penitente per la salvezza dell'amica. Non teme la morte temporale, ma solo la separazione eterna da Dio. È una copia dell'amore di Cristo per l'umanità. Il frutto dell'amore perfetto ci libera dalla paura, ad esempio la paura della morte, del giudizio, libertà di amare senza egoismo, libertà della preghiera, cuore indiviso. Anche Santa Teresa parla di evitare sempre il contatto frequente con i genitori. E perché lei ci consiglia di evitare contatti frequenti con i parenti, non cercare il loro favore, invece pregare per loro senza eccessivi attaccamenti. Lei dice che i contatti frequenti con i parenti possono degenerare la vita spirituale, portando turbamento. È necessario non cercare di ingraziarsi i parenti a scapito della propria dedizione a Dio. Pure pregando per i familiari, non bisogna permettere che occupino la mente più del necessario. I veri amici spirituali mandati da Dio sono più affidabili dei legami di sangue. Il vero distacco dai parenti si ottiene con una generosa riunione con Gesù. Adesso anche Santa Teresa parla del distacco da se stesso. Questo è molto importante, perché lei dice che l'amore disordinato per se stesso è il nemico della libertà. Allora, come vincere l'attaccamento eccessivo da se stesso? Prima cosa che le dice è ricordare la vanità del mondo e elevare subito il pensiero a Dio. E ci sono le virtù anche che sono molto importanti per superare questa sfida. Ad esempio, umiltà e abnegazione per rinunciare alla volontà propria. Dopo aver lasciato il mondo si può credere di aver finito la lotta, ma il vero combattimento spirituale è interiore. Santa Teresa dice: chiudere la porta ai ladri esterni, ma dimenticare che i ladri, ad esempio passione e egoismo, sono già dentro. Il ladro interiore è il peggiore nemico, cioè l'io non purificato. Orgoglio, comodità, affetti disordinati. Senza una accurata sorveglianza
questi ostacoli impediscono la libertà dello spirito. Allora, Santa Teresa anche parla delle malattie e della lamentela. Così lei dice: lamentarsi troppo indebolisce lo spirito, è meglio confrontarsi con la sofferenza degli altri e imitare i santi. Lamentarvi continuamente per ogni leggera indisposizione non vi pare perfetto, sorelle. Se potete sopportarla in silenzio, fatelo senza altro. Quando il male è grave, si manifesta da sé e in tutta l'altra maniera che non lo facciate voi con i vostri lamenti. Ricordatevi che siete pochi e se tra voi vi è amore e carità, basta che abbia questa malvezza per essere di pena a tutte le altre. Lamentarsi eccessivamente per i piccoli malesseri non è segno di perfezione. Assecondare troppo il corpo la rende sempre più esigente. È utile confrontarsi con la sofferenza di molti del mondo e ricordare l'esempio dei santi eremiti. Ricordatevi di tanti poveri, infermi che non hanno persona con cui lamentarsi e voi volete essere poveri e insieme ben trattate. Non è giusto. Santa Teresa non forza nessuno a stare al monastero. Quale possibilità che dia per coloro che non sono adatti alla vita monastica? Qui Santa Teresa insiste sul fatto che entrare in monastero senza una vocazione autentica porta solo infelicità e rischi per l'anima. Chi non è chiamato a questa croce non vi si legherà mai con gioia. Meglio un no sincero che un sì pieno di riserve. Siamo proprio arrivati alla fine del nostro discorso, però un discorso molto importante è il confronto del tema del distacco con il mondo di oggi, perché siamo davanti a un mondo dove sono tanti concetti di consumerismo che domina, e confrontare con il concetto del distacco sembra una cosa più difficile. Santa Teresa è molto chiaro che se qualcuno non sente veramente di stare nel monastero è meglio dire no sincero, oppure anche sì sincero, per non sforzarsi a stare dove ognuno non si sente a casa. Allora voglio concludere con questa frase per dire che abbracciare il distacco per tutti coloro che hanno vogliono seguire questa strada e essere libero significa amore e somiglianza con il Signore. Grazie mille e grazie mille e grazie mille.